Ogni tanto dobbiamo dedicare un proverbio all'amore, ai sentimenti e con questo Amor u bo belliz e sonno u bo capiz. Il significato qual è? Amor u bo belliz. L'amore non vuole bellezza. Quando uno è innamorato è innamorato. Sonno u bo capiz. Non vuole capezzale o c'è il cuscino o non c'è o si siede per terra o si mette da qualsiasi parte. Quando uno ha sonno si mette a dormire. Quando uno ha voglia di dormire quando ha sonno. Quando uno non ha sonno o si aggiusti il guanciale o fare così. Non dorme e basta. Amor u bo belliz. In amore ogni difetto è un pregio ma quando non c'è l'amore ogni pregio diventa difetto. Ecco perché amor u bo belliz e sonno u bo capiz. I difetti si annullano quando c'è l'amore. Arrivederci.